Verrà assegnato alla signora Concetta Palazzolo Caccamo, mamma del contautore modicano vincitore di Serremo Giovani, il premio mamma dell'anno. Il riconoscimento è una nuovità dell'edizione di quest'anno del concorso di poesia Evviva la mamma e sarà consegnato durante la cerimonia di premiazione la sera del 9 agosto nella suggestiva location di Villa Anna. Il concorso è ideato da Giorgio Fratantonio ed è dedicato alla mamma scomparsa, donna Livia Fratantonio. La signora Palazzolo Caccamo è stata individuata come mamma dell'anno dalla giuria a voler evidenziare quanto le mamme possano essere determinanti nella vita dei loro figli, assecondandone inclinazione, sostenendone i bisogni, ma soprattutto gioendo sinceramente più di ogni altra persona al mondo dei loro traguardi. Il premio infatti tende ad esaltare il ruolo della madre e dell'educatrice che richiede dedizione, pazienza, tempo e soprattutto immenso amore. Il premio mamma dell'anno si aggiunge quest'anno al premio mamma speciale che verrà assegnato a sorpresa nel corso della serata, sempre dalla giuria presieduta dalla professoressa Grazia Dormiente. La giuria ha inoltre concluse i lavori di individuazione dei segnalati, ovvero coloro i quali, oltre ai premiati e alle menzioni speciali, ritireranno gli attestati per le loro liriche. Si tratta di Giovanna Cannata di Genova con la poesia Rosa, Federico Guastella di Paternò con la poesia Il Cappotto, Franca Cavallo di Modica con la poesia Mia Madre, Sebastiana Urciullo di Cariati con la poesia Maiduzza di Mamacicunta, Grazia La Gatta di Pozzallo con la poesia Madre, Caterina Cellotti di Campobello di Mazzara con la poesia Dove Nessuno Può Rubarti, Maria Barreca di Reggio Calabria con la poesia Solo Tu Mamma, Gloriana Solaro di Termini Merese con la poesia Dolcissima Madre.